Buonasera da Rosolina Mare, bella iniziativa delle Proloco di Polesine con Sapori in piazza, in viaggio tra luoghi e sapori con le Proloco polesane. Andiamo a ascoltare un po' di protagonisti. Allora, tra le varie Proloco che stanno preparando da mangiare, Corbola. Allora, cosa avete preparato voi? Noi abbiamo preparato il risotto alla bosga, che è un cefalo del nostro delta, e i filetti di bosga fritti. Come si dice, graditi molto? Sì, il risotto soprattutto è stato molto apprezzato anche da persone non del posto, dai turisti, e sono anche tornati. Voi fate ancora la festa della bosga? Purtroppo da 2 anni no, però speriamo e pensiamo di riprenderla il prossimo anno. Intanto fate il risotto. Intanto proponiamo questo. Grandi, spero che vi faccia vedere tutti nel vostro splendore, naturalmente le belle signore, e complimenti. Bergantino, l'ultimo paese o il primo paese della provincia di Rovigo? No, secondo. Melara, vero. Fermo lì, Buon lavoro. Grazie. In un gemellaggio del secondo paese della provincia di Rovigo. Quello più lontano e quello più vicino. Oh, bravo, sono solo 110 km. 110. Bergantino, straordinario fritto di Scardovari e Porto Tolle. Pescato questa mattina. Prego signora, prego. Signora, le immortaliamo anche con i suoi piatti. Gemellaggio tra il comune di Porto Tolle e il comune di Bergantino. Bravi. Agli estremi della provincia. Solo 110 km vi dividono quasi quanto Pila e Scardovari. Più o meno. Ma c'è il presidente! Ciao presidentissimo. Sei con il presidentissimo? Sì, sempre. Allora, le Proloco hanno vita buona in questo momento o state soffrendo? Allora, le Proloco stanno soffrendo, come tutti i commercianti, tutte le persone che purtroppo questo lockdown è stata una disfatta per tutti, perché un anno stiamo partendo adesso poi. Ecco, poi con tutte queste regole, poi tra l'altro hanno detto che dal 6 comincerà il Green Pass, ancora non si sa niente. Bravi. La difficoltà nostra è quella di organizzare al minuto i nostri avvenimenti, però con tutte queste regole, la burocrazia che ci sta uccidendo. Ricordiamo che effettivamente se succede qualcosa, il presidente in particolare e anche probabilmente gli altri soci, ma in particolare il presidente, risponde penalmente e civilmente. E quindi ancora una volta complimenti. Chi ve lo fa fare? Non lo sappiamo. Allora chi ce lo fa fare è la passione, È vero. e la volontà di tutti i volontari delle Proloco. Io ammiro le Proloco, sono nel campo, sono nato nelle Proloco e posso dire vivo le Proloco. Proloco di Rosolina, vice sindaco Grossato che sta mostrando la traversina, complimenti. Allora, cosa preparate voi? Noi abbiamo le meravigliose signore della Proloco, hanno preparato le torte. Le torte, guarda, le faccio vedere. Noi serviamo il dolce, l'ultima pietanza. Allora, però siete voi che c'è una signora nascosta che l'abbiamo beccata. Allora, complimenti come a tutte le cose che fate qua a Rosolina Mare e un saluto. Buonasera. Buonasera. Allora che chiudiamo sul Canaro. Proloco Donada, che piatto portate voi? Noi abbiamo presentato il baccalà con la polenta e il sapore di gamberi. Gradito? La gente piace molto? Sì. Ma quindi adesso siamo di sabato, anche domani? Anche domani, sia pranzo che cena, abbiamo l'apertura per gli ospiti che sono qui a Rosolina Mare. Bocca al lupo alle Proloco. Ciao, grazie. Ciao, grazie. Ciao, buona serata. Ciao.